Bentrovati amici di Web TV1, 10 maggio 21:30 riprendiamo il nostro consueto appuntamento quindicinale con il sindaco di Ercolano. Buonasera sindaco. Buonasera a tutti. E puntuali come siamo soliti, almeno cerchiamo di esserlo, dobbiamo passare alle solite domande che vengono poste alla nostra redazione. Vi ricordo, sono ripetitivo, l'indirizzo è sempre quello che vedete in sovraimpressione, redazione@webtv1.it. Prima di passare però alle domande vere e proprie, sindaco, io vorrei fare prima un breve passaggio sull'attualità, perché ho verificato che alcuni giorni or sono il Consiglio Comunale ha approvato il piano sociale di zona del Comune di Ercolano. Ovviamente vorrei che lei spiegasse ai nostri amici visitatori che cos'è questo piano sociale di zona e i benefici, le novità rilevanti che avranno. Il piano sociale di zona indica le linee guida delle politiche sociali nella città di Ercolano. Sono stati investiti 1,5 milioni di euro in favore delle fasce deboli, in particolare in favore dei nuclei monoparentali. C'è molta attenzione verso gli anziani, quest'anno c'è particolare attenzione verso i disabili, ma anche verso l'inclusione sociale dei disoccupati. C'è molta attenzione verso le mamme e anche verso i bambini. Verrà rafforzata la ludoteca, verrà istituito il micronido. Insomma, è un piano sociale di zona che mi inorgoglisce e che, devo dire, in Consiglio Comunale non ha visto il voto contrario dell'opposizione. Quindi significa che in qualche modo questo piano sociale di zona è stato considerato con favore da parte di tutti. È trasversale, interessa più o meno a tutti. È trasversale, ma soprattutto davvero cerca di guardare i più deboli e cerca di tendere la mano a chi ha un diritto in meno. Quindi mi auguro che questo 2018 sia un 2018 con maggiore attenzione verso gli anziani, verso i disabili, insomma verso tutte le fasce più deboli. Ma ci saranno dei tempi attuativi o verrà gradualmente la cosa? Immediatamente esecutivo, subito dopo la delibera di Consiglio Comunale già può essere attuato. Perfetto, questa è una cosa che chiaramente ci fa piacere. Sindaco, anzi, colgo l'occasione per invitare tutti i cittadini che potrebbero essere destinatari di queste misure assistenziali ad andare presso gli uffici comunali a Via Marconi e ad informarsi di quelle che sono le opportunità messe a loro disposizione. Quindi questo credo che sia una cosa interessante che ovviamente non deve sfuggire ai nostri amici visitatori. Sindaco, io vorrei porre già qualche domanda. Stasera vorrei partire con una segnalazione. In verità questa segnalazione mi è stata fatta più volte, sempre dalla stessa persona, e però vedo che nelle ultime settimane l'hanno ipotizzata anche altri amici ercolanesi. In pratica ci viene segnalato che soprattutto sulla zona di Corso Resina, nelle prossimità di alcune paninoteche, me ne viene specificata una in particolare, ma non sto né a fare polemiche né a fare pubblicità, però si creano la sera degli ingorghi di auto. Purtroppo gruppi di ragazzi parcheggiano in seconda, terza fila, insomma viene lamentato che non ci sono vigili urbani, non c'è un controllo, c'è una totale e completa anarchia. Noi siamo una trasmissione di servizio, dobbiamo segnalarle la cosa, ma vorremmo che effettivamente si prendessero non dico dei provvedimenti, ma comunque ci fosse maggiore attenzione da chi è preposto alla viabilità. Ma devo dire, quella è una zona della città particolarmente accogliente, ci sono diversi ristoranti, ci sono delle paninoteche e per garantire un po' di ordine abbiamo istituito un servizio di vigilanza, di vigili urbani dalle 20 alle 22. Forse non è sufficiente, sto ascoltando la domanda del nostro amico e pertanto probabilmente questo servizio va rafforzato. Devo dire, il problema è sempre lo stesso, noi abbiamo soltanto 33 vigili in servizio distribuiti in 11 settori, stanno facendo degli sforzi straordinari per garantire i servizi essenziali. Tra l'altro sono delle criticità che non vorrei ascoltare, perché proprio lì è stato aperto un parcheggio che riesce ad accogliere centinaia di auto e quindi probabilmente un po' di attenzione in più da parte di coloro che si godono la bellezza del nostro territorio e che quindi parcheggino l'auto nel parcheggio potrebbe superare questo problema. Comunque domani è venerdì e io personalmente chiamo il comandante dei vigili urbani affinché possa essere fatta una verifica severa rispetto a queste che sono criticità che possono essere, credo,
anche abbastanza facilmente superate. Sì, perché poi credo, almeno quello che mi viene segnalato da questo amico spettatore, è soprattutto nelle ore serali del venerdì, sabato e domenica, quindi Sì, sono i giorni dove probabilmente c'è una maggiore affluenza di ragazzi. Per questo ho chiesto al comandante di prevedere un servizio dalle 20 alle 22, però evidentemente va rafforzato. Vediamo che risorse abbiamo a disposizione, perché quella è una delle zone della città più belle, sicuramente una delle zone più accoglienti. E sono felice che ci sia tanta gente e che ci siano tanti giovani, però è giusto che ci sia ordine. Perfetto, e questo sicuramente speriamo che verranno accontentati gli amici che ci hanno fatto questa segnalazione. Dopotutto noi siamo cassa di risonanza, prospettiamo e poniamo al nostro signor Sindaco quelle che sono le criticità sul territorio per far sì che vengano risolte. E un'altra criticità mi viene segnalata da Noviello Biagio, il quale si pone una domanda, anzi a questo punto la domanda del signor Noviello mi interessa in modo particolare come medico. Ma che tempi conosciamo per il trasferimento dell'ASL? Sappiamo tutti che siamo allocati in una zona piuttosto malandata, malsana di Ercolano. Sappiamo che c'è in atto un lavoro di ristrutturazione. Lei come primo cittadino, come massima figura sanitaria sul territorio, che cosa ci sa dare? L'ASL dovrebbe aver completato le procedure amministrative, pertanto possiamo dire con certezza che gli uffici si trasferiranno nella zona adiacente l'uscita dall'autostrada di Porti Cercolano, dove attualmente c'è il Bar del Sole. Per me è una grandissima conquista, è una grande conquista anche di questa amministrazione, perché sin dal primo giorno io ho chiesto all'ASL di intervenire in tal senso. L'ASL a Via Marittima era in un posto indecoroso, indignitoso, che non soltanto non era accogliente perché aveva un problema, ma non potevano arrivare i mezzi pubblici, non si poteva camminare a piedi, non ci potevano arrivare le macchine. Era assurdo che l'ASL potesse essere ancora ubicata nel XXI secolo lì. Finalmente abbiamo un luogo adeguato, un luogo che rende onore a una struttura come quella sanitaria. Io mi auguro che a breve possiamo avere questo trasferimento. Il proprietario della struttura dovrà realizzare delle opere che sono state previste già dai tecnici dell'ASL. Io spero che entro il 2018 sarà un anno felice per questa città, anche per questo trasferimento. Bene, questa è una cosa che ci fa piacere, pertanto ce lo annotiamo. Si parla poi di pavimentazione. Troppe buche in città, e in particolare c'è il signor Oliviero di Viadoglie che invece lamenta che il pavé, quindi la pavimentazione della zona di Viadoglie, è particolarmente pericoloso per il passaggio pedonale, perché questo è vero, ci sono troppe radici degli alberi fuori dal manto stradale. Per qualche anno or sono si provvedette a fare un taglio random degli alberi, dei pini, però effettivamente quella zona è abbastanza... Non basta. Qui siamo davanti ad una scelta. Eravamo davanti ad una scelta, quella di rincorrere le emergenze e di superarle, oppure di provare a dare un taglio netto col passato e guardare al futuro in maniera diversa. Abbiamo anche noi un'azienda che gestisce la manutenzione stradale e di volta in volta è puntuale nel colmare le buche e nel mettere a posto il manto stradale, anzi colgo l'occasione per invitare i cittadini a comunicarci criticità e voragini per strada, perché la società che gestisce la manutenzione interviene immediatamente. Ma la verità è che questo significa rincorrere le emergenze così come sono state rincorse negli anni precedenti. Noi abbiamo voluto fare qualcosa di straordinario, abbiamo investito 1 milione di euro per asfaltare 12 km di strade. La gara d'appalto è stata espletata presso la centrale unica di committenza. Io mi auguro che entro pochi giorni possa essere affidata e pertanto mi auguro che entro l'estate o entro il prossimo autunno si inizi a riasfaltare tutta la città. Sicuramente entro il 2018 noi avremo una città con un asfalto completamente rinnovato. Credo che sia un lavoro straordinario che questa città aspettava da 20 anni, noi ci abbiamo creduto e mi auguro di portare il più breve tempo possibile a termine questo obiettivo. Però Sindaco, io le faccio una considerazione, sicuramente così accadrà, ma laddove ci sono le radici, non credo che semplicemente l'asfalto possa superare, credo che là il problema debba essere un pochettino risolto a monte, cioè o là si abbattono gli alberi e che credo che sia una cosa non proponibile, almeno credo il verde va sempre rispettato, però non so, si deve salire la pavimentazione, non è so. prevista una riqualificazione del manto stradale che garantisce una corretta viabilità sia pedonale che veicolare nonostante le radici. Lì dove gli alberi dovessero essere abbattuti, io mi auguro di poter garantire una piantumazione. Per esempio, Via Marconi nel 2018 sarà completamente ripiantumata.
via 4 novembre è stata già ripiantumata, insomma noi ci crediamo, certo non riusciamo a fare tutto contemporaneamente, ma piano piano faremo tutto. Bene, questa è una buona notizia, pertanto noi Sindaco, noi ce la annotiamo. Lei lo sa, noi qua ci annotiamo tutto. Anzi, stasera vedi siamo parzialmente belli, tranquilli, non abbiamo domande cattive. Non è buon segno. No, non è buon segno. Stasera i nostri visitatori, gli amici ercolanesi hanno posto tutte domande tranquille, quindi evidentemente le cose vanno bene, quando va bene la cosa ci fa soltanto piacere. Anzi, ho letto non più tardi ieri che il martedì 8 maggio lei ha firmato il contratto anche per la concessione del servizio di gestione dell'illuminazione statale, quindi ci siamo. Vedremo finalmente una bella luce in quel di Ercolano. In giunta è arrivato oggi, non martedì. Prevediamo la riqualificazione della pubblica illuminazione in tutta la città. L'ho ripetuto diverse volte, con orgoglio lo dico perché è un progetto di finanza eccezionale, una grande multinazionale francese verrà a realizzare le opere, più di 900 pali verranno sostituiti, 4.284 punti luce verranno sostituiti, ci sarà un'illuminazione di nuova generazione, sarà una città moderna sotto questo punto di vista. È un risultato bellissimo, perché in alcuni punti della città i pali della luce erano obsoleti, erano degli anni 40, degli anni 50, quindi sono soddisfatto. Oggi è stata una bella giornata perché in giunta abbiamo discusso di questo. Senta Sindaco, le faccio una domanda, non so se lei mi sa dare una risposta, che la domanda forse può apparire anche stupida, ma in effetti non lo è. Ma avremo luce bianca o luce gialla? Luce calda o luce fredda? A seconda dei luoghi. Nel centro storico una luce calda, lì dove c'è bisogno di una maggiore illuminazione una luce fredda. Sindaco, io le faccio una previsione, pure là succederanno polemiche, perché chi vuole la luce calda se la troverà fredda. Io faccio il sindaco, posso permettermi? Io faccio il sindaco di una città difficile. Se i cittadini non si lamentassero, significa che c'è qualcosa che non va. È inevitabile che un sindaco di Ercolano, un sindaco dove c'è il 60% di disoccupazione giovanile, riceva delle critiche e al sindaco ci si rivolga quando c'è disagio. Se non fosse così non sarei connesso con la realtà. Quindi che ben vengano le critiche, perché il problema è se la luce è calda o la luce è fredda. Il primo che farà la polemica sarà il sottoscritto, che io amo la luce fredda. La luce calda non la voglio. È chiaro che ironizzo, ma sicuramente sarà una bella notizia. Senta Sindaco, noi siamo quasi alla fine, non so, una volta tanto non le faccio una domanda. È lei che vuole dire qualcosa a me? Vuole lasciare un messaggio ai nostri amici visitatori, visto che siamo a 12 minuti? Invece no, voglio cogliere l'occasione per ringraziare lei, ringraziare il direttore, ringraziare i telespettatori che ci seguono, perché questa per me è una grande opportunità. Essere qui significa parlare dei problemi della città e anche quando ricevo delle critiche sono felice. Però voglio cogliere un'occasione. Il 17 e il 18 maggio, per esempio, c'è qualcosa di straordinario. Ci saranno gli scavi di Ercolano aperti al pubblico di Ercolano, aperti agli ercolanesi a titolo gratuito. Sembra scontato, però la gran parte dei cittadini di Ercolano non conoscono gli scavi. È una città che vuole investire... Solo per gli ercolanesi, chiedo scusa. Solo per gli ercolanesi. È una città che vuole investire in turismo e in cultura. Credo che debba offrire questa opportunità alla propria gente. Che giorno è il 17-18? Il 17 e il 18 dovrebbe essere giovedì e venerdì, ma non ne sono certo. Giovedì e venerdì. Andateci, portate i vostri figli, perché gli scavi di Ercolano sono una grande opportunità intorno alla quale noi dobbiamo costruire il futuro di questa città. Molti cittadini di Ercolano non hanno la consapevolezza del tesoro che abbiamo a disposizione, e allora che ben venga la possibilità di entrare gratis e di innamorarsi di quello che è patrimonio dell'umanità. Bene, questa è una cosa bella, pertanto noi anzi le faremo sicuramente una promozione anche noi. Grazie. Credo che sia doverosa sulle nostre testate giornalistiche. E ringrazio anche il direttore degli scavi, il professore Sirano, che ha accolto questa mia richiesta. Bene. Sindaco, siamo stati quasi abbastanza precisi nei 10 minuti, anche se ovviamente noi sforiamo, che poi sono 10 minuti ma insomma 10 minuti sono veramente striminziti, quindi il nostro regista Panariello ci consentirà che sforiamo anche stasera. Senta, io la ringrazio, ovviamente mi corre l'obbligo di ringraziare il mio editore, la nostra struttura organizzativa, e chiaramente organizzo lei per la prossima appuntamento. Grazie. Se il calendario non mi inganna, ci dobbiamo vedere il 24 maggio, quindi sempre alle 21:30, sempre su Facebook e chiaramente su Web TV 1. Grazie a voi tutti e arrivederci, buonasera a tutti. Grazie a tutti.